Stasera mi ci vuole proprio una camomilla. C'ho lo stomaco un po'. No, non è che sto male. Ecco, ogni tanto è bello andarsene a letto presto la sera. Non fumare. Ecco. La camomilla mi dà proprio questo senso. Mi ripulisce. Bollente. Vabbè, aspettiamo. Non è ancora mezzanotte. Ho proprio bisogno di una buona dormita. È da un po' che non riesco a riposare bene. Non è che non dormo, è che mi sveglio continuo. Il campanello. No! Chissà questo. Ma speriamo bene. Chi è? Ah, sei tu, Marina? Sì, ti apro. Ti apro. Marina. Vabbè, con lei non c'ho problemi. Ma cosa vorrà quest'ora? E senza Alberto mi sembra di aver capito. Speriamo che non sia successo niente di grave. Stasera vorrei proprio dormire. Ma sì, un'amica, glielo dico, dai. Marina, che ti succede, eh? Lei mi si butta al collo, molto più affettuosa del solito. Ho capito. Fine della camomilla. Ma è simpatica, Marina. Omacca, è strana, anche come è fatta. Con quel corpo stupendo, le gambe bellissime, compatte, ben dormite. E poi quel viso, no, il viso non è bellissimo, un po' gonfio. E la voce, una voce che non ci sta mica con quel corpo, sì, con quelle cose. Non ci sta. Vuoi una camomilla, Marina? Si è seduta e mi sembra nervosa. Ne vuoi un po'? È calda. Ma che camomilla? Dammi un whisky. Non è nervosa. È furibonda. Non ce la faccio più! Non ce la faccio. Lo sapevo. Mi butta addosso di tutto, su Alberto si intende. E sale di tono e si scalda e diventa rossa. E la bolletta del telefono! La bolletta del telefono! Non capisco. Provo a domandare, ma lei è partita. Sì, è sempre colpa mia, certo, il telefono. Sono io che spendo i suoi soldi. Mi odia, mi odia. Calmati, Marina. Niente. Non si calma, deve essere successo il finimondo, credo. Se ne sono dette di tutti i colori. Certo, me ne ho dette di tutti i colori e io non ce la faccio più, non ce la faccio più a vedere quella sua faccia d'aguzzino quando conta gli scatti. Ma quali scatti, Marina? Ecco, lo sapevo, ne viene fuori la bolletta. Calmati, Marina, non è niente. Può darsi che sia colpa della SIP. E lei, ma quale SIP? È tirchio meschino. Sempre stato, questo è vero, lo so. No, non lo sai, vuole di più, è insopportabile, pazzo, mi fa delle scene isteriche, mi ammazzerebbe per il telefono, capisci? Mi controllo di nascosto, non posso neanche parlare con le amiche, con mia madre, ma io gliela faccio mangiare la bolletta del telefono, che gli va laggiù, gli va laggiù. Manda giù mezzo bicchiere di whisky e si calma. Meno male. Ecco, ora ha un altro tono di voce. Accavalla le gambe. Devo dire sempre bellissime anche in questa occasione, quando con quella sua voce sottile e inadeguata mi dice che è proprio finita, ha deciso, vuole dividersi. Poi, con una tranquillità spaventosa, dormo qui da te qualche giorno e poi in qualche modo farò. Lo sapevo. Non bisogna mai fidarsi di quelli che all'improvviso diventano calmi. Dormo da te. Soluzione geniale. Ma certo, dico io, per me va benissimo, sì, ma i bambini, e Alberto, e lei. Non la voglio più vedere quel bastardo! Oddio,
Dio il bastardo. Non può essere che Alberto. E lui? Che faccio? Ti apro. Sono qui con sua moglie. Sì, ma non sto mica facendo niente. Scusa allora. Ma lui piano. Ho bisogno di parlarti. Dio che faccia? Un funerale. Non vorrei che vedendola. Devo alleggerire. Lupus in favola. Entra vecchio mio, c'è una sorpresa. Si guardano e niente. Un gelo tremendo. E allora io... Ah, eccoci qui ancora tutti insieme come ai vecchi tempi. Patetico. Non è il solito Alberto. Ha una faccia strana. Deve essere andato al parrucchiere, non si capiva. Si è accasciato dalla sua persona. Neanche una parola. Lei fuma nervosamente. Lui guarda il tappeto. Allora io... Vuoi una camomilla, Alberto? Non è tanto calda. Ma che camomilla? Scatta furibondo! È roba da finocchi! Mamma mia, che bella! Si butta sul whisky con slancio e giù per bicchiere. No, per caldi! Che cosa ti ha raccontato? Niente. Figuriamoci niente! Chissà quella lì che cosa ti ha raccontato di me! Ma no, dico io... Cose da niente, stupidaggini, la bolletta del telefono. Ha avuto il coraggio di parlarti della bolletta del telefono! Aveva ragione lei, la bolletta del telefono lo manda fuori di testa. Perché tu non puoi capire? Lo sai tu come c'è stata la bolletta? Non ha detto gli scatti. Ve li do io gli scatti! Oddio, è già passato al voi, mi tirano dentro, non sapevo. Lei, te lo dicevo che è un taccagno schifoso. Santita Catina! Allora, sì, Santita Marina, su, Ecco, lui si sfoga. Racconta tutto, arriva al dunque. Lo sapevo che c'era stato qualcosa. Si sotto il telefono. Qualcosa di grosso. Salta fuori un nome. Lui sostiene che è il suo amante. Lei nega, è tenace. Lui si incazza ancora di più. Non è tanto per l'amante, è che telefona a Roma tutti i giorni. Ha ragione, se stava cavalata era meglio. E ci stanno delle ore al telefono. E io pago, capisci? Oltre al danno, la beffa. Si ributta sul mio whisky e giù una mezza bottiglia. Mai stato così generoso. Un attimo di pausa, ma non un minuto. Il tempo di riordinare le idee. Ora lei ce le ha chiarissime. Riprende calma. Vedi Alberto? La sua voce come sempre è insopportabile. Devi capirlo. Non si può più andare avanti. È inutile. Dobbiamo dividerci. Silenzio. Non parla più nessuno. Che sia finita. Lui solleva gli occhi verso di me e io. Però guarda me. Poverino. Forse piange. Ah, diglielo tu che è una stronza! Non piange, anzi scatta in piedi come una donna, una sbraica, insulta, tira un grancaggio al tavolo, lo sapevo, il tavolo m'accolla, mi alzo per salvare la bottiglia, whisky di malto, bevanda da uomini, altro che finocchi, 20.000 maledetti taccagli, proprio qui dovevano venire, e allora ci penso io, siete due pazzi, fate ridere, ha ha ha! Niente, la risata riecita, ora si insultano all'unisono, fanno anche uno di più, non si capisce più niente. Per Dio, mi svegliano tutto il palazzo, sono stravolti, lei ha la faccia sempre più gonfia, lui sbaglia, è tutto sudato, si batte i piedi per terra. Ora ho detto, la portinaia, che ti frega, non lo ferma più nessuno, ha la camicia slanciata e tutti quei peli sul petto. Noi ne avevo mai visti così tanti. Improvvisamente si getta sulla mia libreria, no, per carità, che c'entrano i libri, ma che lo so, ascolta con una violenza incredibile, e io posso tutto, e Naudi, Adelphi,
di Guarda, Ricci, sì, anche quelli da Finocchi, e io tu spassano la casa, sì, da via. Lui solleva una poltrona, che forza gli era venuta, un orango, lo credo con tutti quei peli, buono aperto, la poltrona della nonna, non gli frega nulla lui di mia nonna, le sue navi, che spavento, Marina schizza via con le cosce come fa, ed ecco la poltrona che scende, volteggia, ciao nonna! Ma guarda restauro, a 1000 pezzi, le mie fischese da tutte le parti, aiuto la guerra, le mitragliatrici, niente, meno male, sono illeso. E poi la paglia, il polverone, e le piume, una cascata, cadono piano, lentamente, danno sicurezza. Niente, non è contento, non si è parlato neanche con il culo, ma che ha gli occhi iniettati di sangue, lei se ne frega, reagisce, lo sfida, cornuto, non si dice cornuto, Marino, non è il momento! Sì, cornuto, certo volante, e lo so uno, 10, 100 avanti. Stai inventando, vuole farmi impazzire. Sono stata con tutti i tuoi amici, anche con lui. Con me? No, non devi credere. E la fine, lo sapevo, lui si scaglia contro di lei. Io che faccio? Lo sto un po' da lontano. Ecco, ragionissima la fatta, gli sputo addosso. Cerco di stiamo via come posso, ecco, non ce l'ha più sotto. Allora lui si morde la mano immobile. Un tempo infinito, mi pare. Forse il rimorso, ma quale rimorso? Improvvisamente sferra un pugno fortissimo alla stufa, la mia stufa antica, errore, non si rompe quella lì, è di ghisa. Che male, urla, hai il sudore freddo, ho capito, frattura. Non c'è niente di più affascinante degli ospedali alle 6 di mattina. Un silenzio. Avevo indovinato. Frattura del primo e del secondo metacarpo della mano destra. Nella stanza vuota, 2 infermieri un po' sonnambuli gli preparano l'ingessatura. Alberto è calmissimo. Ci si incontra con lo sguardo. Lui scuote un po' la testa e mi sorride. Fuori è già mattino e camminiamo a fianco. Ora lui mi prende sotto braccio e quasi fischiettando: vedi Giorgio, l'alba è il momento più bello della giornata. È un miracolo. È come se il tempo non esistesse. Io non capisco. Sono un po' confuso. Ho ancora negli occhi l'immagine di tutto quello che è successo. E Alberto ne è già fuori. Forse ha ragione lui. Le uscite d'ospedale all'alba lavano via tutto. Gli umori della notte scompaiono e si cammina leggeri, ripuliti. A 2 cose teneva molto lui: alle albe e alla vera amicizia.